Per secoli e secoli il Papa era italiani. Per questo motivo il prossimo Papa tendrà che essere... Si aveva stato un Papa americano, lecce il leader ballare all'omalia, e il coro cantando le only two. Un Papa americano, un Papa americano. Un Papa americano. Un Papa americano. Pani, peci e rock'n'roll. Pani, peci e rock'n'roll. Pani, peci e rock'n'roll. Pani, peci e rock'n'roll.